La TFI System, azienda produttrice degli impianti dentali Easy Grip, ha sviluppato e perfezionato un sistema implantare con caratteristiche funzionali e prestazionali di assoluto riguardo. Impianto Monoblock Plasma Glow Discharge, connessione unica in Platform Switching Friction Fit, con esagono smussato e viti di serraggio ad alta prestazione, sono solo alcune delle caratteristiche originali dei suoi prodotti. Tutti gli impianti sono commercializzati nella speciale confezione All-in-One, che comprende 5 componenti, un impianto, due pilastri, due viti. Tecnologia, funzionalità, innovazione, sono queste le linee guida cui si ispira TFI System per tutta la produzione della linea implantare Easy Grip.